memorie di chi ha vinto delle varie squadre e che quindi di chi ricorda ovviamente con piacere anche la fatica della salita verso Cimavacche e quel monte cavallo che dà il nome alla gara, di cui è bello rivedere le immagini sempre spettacolari. Parliamo della sesta edizione della Transcavallo. La gara, cosa dobbiamo dire? Siamo soddisfatte sicuramente perché abbiamo vinto. Ringrazio Ornella che non mi ha tirato troppo il collo, anzi, mi ha aspettato in discesa, che è il mio punto debole, e sicuramente è una gara da ripetere. È una gara sempre dura, sempre bellissima, sulle nostre montagne. E oggi siamo partiti con un buon ritmo, cercando di non forzare all'inizio. In realtà stavamo bene, quindi quasi subito abbiamo fatto un po' di distacco. Poi siamo andati via abbastanza costante, abbiamo cercato di allungare un po' sulla lunga salita e semenza, guadagnando ancora qualcosina. E poi penso che siamo più o meno rimasti sempre sullo stesso vantaggio fino in fondo, controllando un po' la discesa di Cimavacche, che è un po' insidiosa. Gara intanto percorso davvero, davvero piacevole, partenza nel bosco che aiuta a scaldare bene le gambe, poi i boschi dell'Alpago sono sempre fantastici, quindi da Dio. Diciamo che poi l'ultima salita, quella a Cimavacche, abbiamo dato una bella accelerata, mi pare. Siamo riusciti a dare una bella accelerata, siamo arrivati in cima che avevamo circa un minutino di distanza e la discesa ce la siamo proprio goduta, devo dire la verità. Ce la siamo goduta, è andata bene, la nebbia era andata via, quindi si poteva anche mollare bene le gambe. Sara è stata un fenomeno, perché l'ha veramente lanciata, diciamocelo. Ha veramente lanciato la discesa, e fino a che a circa metà discesa, quando inizia la ghiaia, l'abbiamo presi e da lì poi, vabbè, da lì siamo riusciti a rimanere davanti fino alla fine. Stretto i denti, e è andata davvero bene, bellissima gara. Racconti di chi ha vinto, storie di montagna, di chi vive le vette e vede da lassù, in maniera ben diversa da chi guarda, magari con un pizzico di invidia, ma dal basso.